Ben ritrovati per un nuovo audio test, siamo sempre qui all'Audiocore Studio di Fontevivo in provincia di Parma e oggi vi voglio far ascoltare il sound di 4 testate, nello specifico Framus Cobra, Angle Invader 100, PV5150, la prima serie, quella con ancora la scritta EDH con le lettere nere, e questa bellissima testata della Valvolare Custom Amp, che sono appunto una ditta di Modena che costruisce testate, che si chiama Distor2. Stiamo parlando di 4 testate high gain, quindi testate con sonorità belle distorte per gli amanti, diciamo, di generi rock, heavy metal, insomma, e anche cose molto molto più estreme. Per farvi sentire il sound appunto di questi 4 mostri ho utilizzato le DI di Les Lambert, che per chi segue i vari forum di recording sono, diciamo, DI molto utilizzate appunto per fare questi audio test. Anche su YouTube potete trovare tantissimi video di varie testate con vari suoni, eccetera. Il gear di questo audio test è veramente molto molto semplice. Cassa Mesa Boogie 4x12, SM57 come microfono, e ho usato questo bellissimo pre della SSL, il 9000, come pre microfonico, e ho usato come boost, sì, come boost, questo bellissimo pedale che è un overdrive sempre fatto dalla Valvolare Custom Amp, che è il TS808, nient'altro. Bene, ora vi lascio all'audio test così potete sentire le potenzialità di queste 4 testate. A presto!